Un caro saluto da Mario Giuliacci, il tempo previsto per giovedì 21 dicembre. L'anticiclone dell'Azzorre sospinge venti miti atlantici su gran parte dell'Europa, Italia compresa. In seno a tali venti si allungherà verso l'Italia, a nord delle Alpi, una timida perturbazione atlantica. Bene, il tempo previsto, piogge deboli su Puglia e Sardegna, debole e nevicante sulle Alpi di confine, gelate deboli sulla regione di nord-ovest, massime al nord intorno a 7-10 gradi, al centro i 10-12 gradi, al sud isole maggiori intorno a 12-15 gradi.